Faccio bene peccatori, perché il peccato è peccato, avanti il peccatore. C'è nudo, peccato. Mi confesso io, mi confesso. Ma che fa? Padre, mi raffa in essa sicuro. Sulla, padre. Ma che? Ma che? Mi raffa in essa cosa? Padre. Ho peccato, ho tradito mia moglie. Mi peccato. Sono stato a letto con tre ragazze contemporaneamente. E' peccato. No, questa faccia è merata. Che per te sa che va in maria, possiamo vado a portare il tuo filmino perché c'è un ciclino renoso. Faccio bene figlio. Bravo padre. Ciao. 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 Grazie.